A te, onnipotente Dio, Signore del Cielo e della Terra, noi, uomini d'arte, eleviamo la nostra preghiera. Gran Dio, cui obbediscono il Tivoli e il sole crescente, benedici i carchissimi che riposono sotto la sabbia infocata. Dio della gloria, accogli nella tua pace le sfoglie di tuo loro tempo, prima del mortale spasino, con ombro il tormento dell'osso. Dio della potenza, esalto nella tua gloria il valore dei nuovi tempi, quindi tra i nostri voli che rendi più forti la sabbia, che corraffa i nostri carchi. Dio della pace che ti è davvero, benedici la nostra Padre, le nostre case, i nostri carchi. Benedici il tuo Signore. Questo silenzio viene dedicato anche di Stagano, ai nostri militari, ai nostri caduti e soprattutto alle nostre forze d'amore. Grazie. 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 Grazie.